Durante le fasi di rullaggio, decollo e atterraggio non è consentito l'uso di qualsiasi dispositivo elettronico. I telefoni cellulari devono essere tenuti spenti per tutta la durata del volo. During taxi, takeoff and landing, the use of any electronic device is prohibited. Mobile phones must be switched off for the whole flight. Assistente di volo, prepararsi al decollo.
Signore e signori, l'Italia parte che ti invita al benvenuto a Miami. Sono le ore 16 e 20 minuti, ora locale. Per garantire la vostra sicurezza vi invitiamo a rimanere seduti con le cinture allacciate fino a quando il segnale luminoso non verrà spento e a mantenere i telefoni cellulari disattivati fino all'apertura delle porte. Vi raccomandiamo inoltre di aprire le cappelliere con cautela per evitare la caduta di oggetti. Per disposizione delle autorità locali, i passeggeri che continuano il viaggio con altro volo nazionale, compreso Porto Rico e le Isole Vergini, devono ritirare e sdoganare il proprio bagaglio in questo aeroporto. I passeggeri in transito per destinazioni extra USA effettueranno l'operazione di ritiro e sdoganamento del bagaglio all'aeroporto di destinazione finale.